bentornati nella mia cucina. Allora, oggi è domenica e ho intenzione di fare una ricetta della tradizione abruzzese che si chiama, in dialetto, le pallotte cace e uova, e vuol dire che sono delle polpettine fatte semplicemente con uovo e formaggio. Io vi do la mia ricettina, ci sono tante ricette diverse, non sono tutte uguali, però vi do la mia perché è super collaudata, super buonissima e super veloce, anche perché è una ricetta veramente semplicissima. E iniziamo subito ad elencare tutti gli ingredienti! Questa dose che vi do è per circa 25-30 pallotte, dipende dalla dimensione. Utilizzeremo 500 grammi di rigatino. Io uso il rigatino perché è facile da trovare, un formaggio saporito e il sapore è buono, non è troppo forte. Poi 5 uova, perché la dose prevede un uovo ogni 100 grammi di rigatino. Circa 2 fettine di pan carré e qualche pezzettino. Uno spicchio d'aglio, potete metterne anche metà se vi è troppo forte e non vi piace il sapore dell'aglio, potete anche ometterlo del tutto perché non è fondamentale. A noi piace un po' aromatizzato, ci sta chi ne lascia semplice solo uova e formaggio. Un pizzico di sale, qualche fogliolina di prezzemolo fresco, diciamo 2-3 piccoli rametti, colti direttamente dal mio vaso perché il mio maritino sta imparando a coltivare tutti gli aromi e quindi adesso ho un bel fascio di prezzemolo che profuma tantissimo. Buonissimo! E a chilometro zero vale lo stesso discorso dell'aglio, che se vi piacciono semplici potete anche ometterlo, ma così verranno saporite con un leggero sentore di aglio e prezzemolo che le renderà buonissime. E andiamo subito alla preparazione! Per iniziare prendiamo un mixer, uno di questi con le lame. Volendo possiamo utilizzare anche il coltello e tagliarlo al coltello, ma facciamo sicuramente molto prima così ed è comodissimo. Ci mettiamo all'interno il nostro prezzemolo e le nostre fettine di pane. Dato che è pan carré ed è morbido non c'è bisogno di ammollarlo. Volendo potresti utilizzare anche un po' di pane raffermo tenuto in ammollo nel latte e dopo ben strezzato messo all'interno. Fate a pezzettini il pane, frullate il tutto finché non diventerà un composto omogeneo di pane aromatizzato. Ecco qui amici, il nostro composto è pronto. Il pane è tutto sbriciolato e anche l'aglio e il prezzemolo. Adesso possiamo aggiungere questo composto al formaggio. Prendiamo il nostro pane aromatizzato e versiamolo tutto all'interno del formaggio. Sgusciamo le uova, battiamole leggermente con la forchetta in modo da rompere i rossi e versiamole all'interno del composto il nostro pizzichino di sale. E adesso inizialmente con una forchetta iniziamo ad amalgamare tutto il composto fino a che non diventerà denso. Con l'aiuto delle mani compattate bene il tutto. Guardate che bel composto, come è diventato bello denso. Amalgamate bene per qualche secondo in modo da rendere tutto il composto bello omogeneo. Ecco qui, l'impasto è praticamente già pronto, come vedete è già bello compatto. Adesso però lo lasciamo insaporire. Io solitamente lo lascio una mezz'oretta in modo che tutti gli aromi e i profumi si possano amalgamare bene e poi formiamo le nostre polpettine. Eccoci qui amici, il pasto per le pallotte l'abbiamo messo a riposare, bello coperto con la pellicola trasparente, e nel frattempo mettiamo a fare un bel sughetto composto da cipolla o scalogno come nel mio caso, bel pomodoro, meglio un po' rustico, quindi non proprio passato, fatto in casa ancora meglio, e qualche pezzetto di peperone preso direttamente dalla campagna di nonno. La preparazione del sughetto è semplicissima. Mettiamo a soffriggere un pochettino di cipolla, quando si sarà dorata versiamo il nostro pomodoro, qualche pezzettino di peperone, un po' di sale, chiudiamo e facciamo cuocere circa 3/4 d'ora finché il sugo si sia un po' ritirato ma non troppo. Eccoci qui amici, è venuto anche il mio piccolo aiutante! Sì! Mamma, allora ti ricordi quello che ti ho detto? Sì! Allora, per evitare che l'impasto si attacchi troppo alle mani, dovete bagnarvi con un pochettino di acqua, prendete l'impasto e formate delle palline, non troppo grandi perché in cottura cresceranno un pochettino. Quindi bagniamo le mani, prendiamo un po' di impasto, ecco qua la pallina. Bagna tutte e due, troppo, e prendi l'impasto. No, prendi. Ok. Le pallotte sono belle anche di varie dimensioni e continuiamo così. Ok. Bella, bravo mammina, vai, continua così. Sei un provetto pallottiere. Ecco qui amici, abbiamo fatto tutte le nostre pallottine. Sì. Abbiamo fatto subito, vero? Quanto ci abbiamo messo? 2 minuti proprio. Adesso scaldiamo l'olio a circa 180 gradi e friggiamole. Durante la cottura si gonfieranno e quando la parte inferiore sarà cotta si gireranno da sole. Adesso lasciamole friggere fino a che non si gireranno da sole. Come vedete le nostre polpettine continuano a girare finché non sono ben cotte. Questo perché la parte
parte inferiore, cuocendosi, si gonfia, diventa più leggera e la parte superiore, essendo più pesante, scende giù. E quindi c'è questa rotazione delle pallotte. Piccola spiegazione scientifica. Una volta che le nostre pallottine hanno raggiunto una bella doratura, le possiamo tirare fuori dall'olio e le mettiamo a scolare su carta assorbente. Il nostro sughetto è pronto, quindi prendiamo le nostre belle pallotte e adagiamole nel sugo. Guardate come sono belle, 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 belle. Mettetele bene, tutte strette, strette. Allora, adesso, dato che il sughetto comunque dopo essersi cotto un po' è ritirato, ci aggiungiamo un pochettino d'acqua. Questo perché le nostre polpettine assorbiranno quest'acqua al sugo, diciamo, e verranno morbidissime all'interno. Mezzo bicchiere abbondante. Diamo una piccola mescolata. Copriamo con il coperchio e facciamo cuocere una ventina di minuti. La nostra ricettina è pronta! Adesso Giulia farà L'assaggio! sì! Il profumo è già super invitante. Vai mamma, taglia la pallotta. Ok. Vai amore. Ancora! Ti piacciono? Che dici, facciamo un buon pranzo oggi? Sì, sono contentissima! Avete visto amici, ricetta facilissima. Ci sono solo 2-3 passaggi da seguire, ma gli ingredienti sono pochi e la realizzazione è semplicissima. Mi raccomando, provatela e poi mettete like. Iscrivetevi, mettete la campanella e commentate qui sotto. Vi aspettiamo alla prossima ricetta.